Ciao ragazzi, qui è Easy Axi. Benvenuti nel 23esimo episodio della carriera nella modalità My Team di F1 Major 2024 alla guida della Lamborghini. Nello scorso episodio, nella gara di Las Vegas, avevamo lottato a lungo con Gasly e Sainz per la 12ª posizione, riuscendo anche a competere grazie ad un Berman in grande spolvero. Durante la prima sosta però c'è stato un errore box che ci è costato 6 secondi. Ci ha condannato alla fine a lottare per le ultime posizioni. Ora dobbiamo prepararci per il Gran Premio del Qatar, dove andrà in scena l'ultima vera gara sprint dell'anno, che non è stata quella di San Paolo a quanto pare. Ma prima dobbiamo lavorare al nuovo piano sponsor, che prevede un'attività promozionale di Antonelli, 2 eventi scolastici del nostro staff e del reparto scout, un ulteriore evento di un nostro affiliato in un post gara ed infine un'attività VIP al centro visita. Inoltre abbiamo alcune ore rimanenti da spendere in una ricerca che riguarderà le pance laterali, il secondo componente che subirà modifiche tecniche minime nella prossima stagione. Alla fine, come al solito, il progetto è piuttosto equilibrato, anche se in questo caso ho preferito focalizzarmi leggermente sul raffreddamento del motore, che ci consentirà di utilizzare al meglio la benzina senza soffrire di surriscaldamento. L'ultima interessante notizia è che Antonelli ha portato la sua valutazione prestazionale a 77, raggiungendo quasi il livello di Giovinazzi. Ormai è chiaro che sarà uno dei piloti della prossima stagione, non è chiaro però chi gli lascerà il posto, ma lo vedremo in futuro. Ora dobbiamo concentrarci sulla descrizione della pista di questo weekend. Il circuito di Lusail in Qatar è un tracciato veloce e fluido, con curve quasi tutte di media-alta velocità e un lunghissimo rettilineo principale. Nato per la MotoGP, è entrato nel calendario di Formula 1 recentemente, ma ha già dimostrato di essere una sfida interessante per i team. La caratteristica principale di Lusail è la sua scorrevolezza. Il ritmo resta elevato per tutto il giro e le curve, come la sequenza dalla 4 alla 10, richiedono grande stabilità aerodinamica. Serve un monoposto con tanto carico per mantenere la traiettoria senza scivolare, ma allo stesso tempo il lungo rettilineo principale impone un compromesso, perché troppo carico aerodinamico penalizza la velocità di punta e rende più difficili i sorpassi. Un altro fattore chiave è la gestione delle gomme. L'asfalto abrasivo e il caldo rendono il degrado delle pneumatici una vera sfida. Inoltre, la gara si svolge di notte, il che abbassa le temperature e cambia le condizioni della pista rispetto alle prove. Per essere competitivi in Qatar serve una macchina bilanciata tra carico e velocità, capace di mantenere un ottimo ritmo e gestire le gomme nel lungo periodo. In questi 3 giorni sono previsti quasi 33 gradi in Qatar, il che metterà a dura prova il nostro motore, che, come detto poco fa, soffre tanto quando le temperature si alzano. Ovviamente è previsto sereno, quindi possiamo passare velocemente a settare gli obiettivi dei nostri 2 piloti, che saranno di livello medio per entrambi, sperando che, nonostante le difficoltà, riusciremo a sfruttare eventuali errori e penalità avversarie. Ora è davvero tutto pronto per cominciare. Diamo inizio a questo weekend. Questo weekend il calendario ci porta in Medio Oriente per il Gran Premio del Qatar. Questo weekend ci troviamo in Qatar sul circuito di Lusail, un tracciato sinuoso spietatamente veloce con un lungo rettilineo che non mancherà di regalarci molti sorpassi. Viste le circostanze, non vorremmo essere nei panni del team principal. Per riconquistare la fiducia del consiglio serve una dimostrazione di forza. Apriamo le danze di questo weekend! Nell'unica sessione di prove libere a disposizione tutto è filato liscio, non abbiamo fatto un lavoro eccellente con gli assetti, ma i piloti hanno comunque definito i setup proposti di livello ottimo, il che ci consente di partire con la fiducia alta fin da subito, per evitare errori e sbavature di troppo. Non ci resta che scendere in pista per le qualifiche della sprint. Benvenuti a tutti! Siamo alle qualifiche per la sprint, i piloti sono quasi pronti. Siamo in auto con Antonio nell'ultimo tentativo della sessione. Il nostro pilota ha fatto un giro discreto nel primo tentativo, ma che comunque vale solo l'ultima posizione. In questo tentativo invece si sta migliorando, ma ad una delle staccate del settore centrale ha bloccato, finendo lunghissimo, mentre si lamentava di far fatica con i freni. Berman invece ha concluso migliorandosi di un decimo, ma non è bastato ad evitare l'ultima fila, con l'inglese che partirà appaiato al compagno di squadra. Nel Q3 invece Max conquista la pole position, battendo entrambe le McLaren. Fantastico Hülkenberg che porta la sua Haas al 10° posto. Siamo tornati ed è tutto pronto per rientrare in pista, con i piloti che si preparano alla sprint. In palio oggi c'è la possibilità di aggiudicarsi punti extra per la classifica. Punti che potrebbero fare la differenza a fine stagione. E chi sarà il più veloce qui a Lusail? Un primo verdetto verrà dalla sprint di oggi.
Prima di partire molto velocemente volevo dirvi che ci allineiamo alla strategia della maggior parte della griglia e montiamo gomma media per questa gara di 19 giri. Vediamo cosa ha da regalarci questa sprint. Siamo pronti alla sprint, qui in Qatar. Si spengono le luci e via, partiti! Partenza mostruosa di Berman che nei primi metri guadagna ben 3 posizioni, anche se alla fine deve cedere a Gasly in curva 1, ma rimane comunque uno scatto fenomenale. Purtroppo però perdiamo subito contatto e all'inizio del secondo giro arriva l'attacco di Bottas che recupera la sua posizione. Nel giro successivo si sveglia anche il compagno di squadra che attacca e sorpassa Giovinazzi sul rettilineo, riprendendo la posizione persa in partenza. Il pilota cinese ci mette solamente un giro a riprendere anche Berman che, perso subito il DRS dell'altra Sauber, non è riuscito ad allontanarsi, subendo quindi il sorpasso del pilota cinese alla prima curva. E con questo passa in 20ª posizione. Così che è andata. Senza passo e nelle ultime posizioni non abbiamo visto più nulla, quindi ci siamo accontentati di guardare gli errori dei piloti davanti, come questo di Sainz, o ancora come questo più grave di Hamilton che è finito in testa coda prima di fermarsi nella ghiaia. Max Verstappen ha dato spettacolo. Alla fine dei 19 giri ha vinto Max, che con questa vittoria si è laureato campione del mondo. Che risultato! Una bella iniezione di fiducia in vista della gara. Mentre noi abbiamo chiuso mestamente nelle ultime posizioni, senza lottare e a quasi 6 secondi dal 20° classificato. In soli 19 giri è molto grave, ragazzi. Max Verstappen ce l'ha fatta, ha vinto il campionato piloti. Solo pochi fuoriclasse possono vantare 3 titoli in carriera e ora c'è un nuovo nome in lista. Ricapitolando, quindi, con Verstappen vincente davanti a Norris si chiude il campionato piloti, podio che viene completato da Leclerc che racimola almeno qualche punto per Ferrari. La nostra gara è stata pessima, ma ora ci sono le qualifiche per la gara domenicale. Vediamo se cambia qualcosa nel frattempo oppure siamo destinati a soffrire ancora. Benvenuti, siamo alle qualifiche, pronti a entrare nel vivo. A Lusail il tempismo è un fattore chiave nelle qualifiche. Le condizioni della pista cambiano di continuo qui nel deserto, quindi i piloti devono sfruttare i momenti migliori e i diversi assetti per ottenere un buon tempo. Ok, abbiamo il pilota Haas qui. Come pensi si senta oggi? Beh, la squadra sta deludendo in termini di risultati. Forse qualche punto in gara potrebbe accendere una sana rivalità tra i piloti. Fortunatamente siamo quasi pronti per tornare in pista. Siamo nuovamente in auto con Giovinazzi, questa volta il giro lo vedremo tutto, a bordo ovviamente della LB1. Prenderemo come riferimento i tempi di Stroll che si trova al momento in 10ª posizione e quindi praticamente salvo. Primo settore concluso in 27,2 per Antonio, 4 decimi più lento del pilota Aston Martin. Direi che non è un buon inizio. E invece è decisamente migliore il secondo settore, 27,5 è un tempo discreto, solo 2 decimi più lento rispetto a quello di Stroll. Chiudiamo il giro con un 28,5 nel terzo settore, ancora 2 decimi più lenti rispetto ai tempi del pilota canadese. Purtroppo però non basta metterci al sicuro, anzi,
Alla fine della sessione scaliamo ulteriormente e nella gara di domenica partiremo in 19ª e 21ª posizione. Nel Q3 Norris guadagna il diritto di partire davanti precedendo Verstappen di soli 27 millesimi. Nuovamente fioccano penalità fin dalla top 10. Chissà se verremo coinvolti in qualche maniera, magari guadagnando qualche posizione. Non ci resta che scoprirlo. Alla periferia di Doha, le squadre si stanno preparando per i 57 giri della gara di stasera. Il circo della Formula 1 è sbarcato in Qatar nel 2021. Il primo GP è stato vinto da Lewis Hamilton, che ha aggiunto Lusail al suo palmarès come 30° circuito iridato. Nel circuito desertico di Lusail la sabbia non perdona. L'aderenza può variare drasticamente nel corso del weekend e persino durante la stessa sessione. È una pista che richiede la massima deportanza e la sua struttura aperta. Siamo arrivati al giorno della gara, squadra e piloti sono quasi pronti. Ed è effettivamente così, Giovinazzi ne guadagna una mentre il compagno di squadra partirà 2 caselle più avanti del previsto. Per quanto riguarda le strategie ho deciso di variare leggermente. Entrambi partiranno su gomma morbida per il primo stint, ma mentre Giovinazzi monterà le medie, Berman monterà le dure nel secondo stint, per poi fare l'opposto nella terza ed ultima parte di gara. Non credo ci sarà tanto da fare, ma almeno ci proviamo fino all'ultimo, provando ad inventarci qualcosa. Ben ritrovati! In pista sono in corso gli ultimi preparativi. Ormai è tutto pronto per la gara. Fernando Alonso mostra tutto il suo sangue freddo. Questa partenza in quinta posizione è già un buon risultato. Ora dovrà tenersi fuori dai guai e usare il cervello. Non c'è tempo da perdere. La gara non aspetta. Stiamo per partire, qui in Qatar. Luci spente e via, partiti! Partono bene i nostri piloti, Giovinazzi prova addirittura a passare Hamilton, ma alla fine deve arrendersi e mantenere la posizione di partenza, mentre davanti abbiamo già il primo contatto con Bottas e Magnussen coinvolti, ma senza conseguenze gravi. Preparatevi, perché ora iniziano i sorpassi. Subiti però, apre le danze Ocon che sul rettilineo non ha problemi a sbarazzarsi di Giovinazzi, chiudendo il sorpasso senza nemmeno dover affondare la staccata, mentre dietro Albon, che non vedevamo da un po' con noi, si libera di Berman, tentando di andare all'esterno prima di infilare il nostro pilota all'interno, e nel giro successivo arriva anche Joe, che ha sfruttato il DRS per superare il pilota inglese senza faticare più di tanto. Nel frattempo Albon ha ripreso anche Giovinazzi, che è andato leggermente a largo in uscita, spalancando la porta al pilota della Williams, che ne ha subito approfittato. Poco più dietro è arrivato il turno di Bottas di liberarsi di Berman, dopo essere rientrato ai box per cambiare l'ala anteriore danneggiata dal contatto al via. Dopo 15 giri è iniziata la girandola dei cambi e dopo il sorpasso subito da Giovinazzi, ripreso anche lui da Bottas, ho deciso che è arrivato il momento di rientrare per entrambi. Vediamo la sosta di Antonio, che rientra per montare gomme medie, 2.6 e nessun errore, ma poteva comunque andare meglio. Il secondo stint è di una noia mortale, non succede nulla se non questo errore di Sainz, che finisce in testa coda. Siamo già nel 38esimo giro e finalmente riusciamo a vedere un sorpasso dei nostri piloti. Giovinazzi, già su gomma hard dopo la seconda sosta, riesce a liberarsi di Joe, che però segue una strategia differente. Nel frattempo Ocon, pressato dal compagno, commette un errore e finisce in testa coda, prima di fermarsi nelle ghiaie. Noi invece rientriamo per la seconda sosta di Berman, che ultimamente è molto sfortunato ai box, ed un problema con l'avvitatore gli costa ben 6 secondi in più. Anche quest'ultima parte di gara ci regala poche emozioni, una di queste è il sorpasso di Joe a Berman, che con una mescola di svantaggio ha potuto fare ancora meno per difendersi. Max Verstappen taglia per primo, la vittoria va all'olandese. Mentre Verstappen ha festeggiato il titolo portando a casa anche la vittoria in questa gara. Ah, un finale perfetto per una gara davvero emozionante. Noi invece abbiamo chiuso la gara in 19ª e 21ª posizione, con ritiro di Tsunoda negli ultimi istanti a causa di un guasto. Vi lascio i commenti post gara e ci sentiamo dopo per un'analisi veloce del weekend. Il team Red Bull festeggerà fino all'alba, credo. Il campionato costruttori di quest'anno mette di nuovo le ali. Hanno letteralmente dominato la stagione. Nessun'altra squadra era al loro livello quest'anno. Di sicuro i tifosi di Verstappen ora staranno festeggiando il loro idolo. Quest'anno sembra essere inarrestabile, ma quello che stupisce è la grande costanza in pista.
Per i Fantastici 3 è l'ora delle fotoricordo sul podio del Gran Premio del Qatar. E la nostra diretta da Lusail si chiude qui. La stagione di Formula 1 si avvia alla conclusione. Vi aspettiamo ad Abu Dhabi, tra il deserto e il mare, per un finale davvero indimenticabile. Quindi Max vince ancora e lo fa nuovamente davanti a Norris e Leclerc, che questa volta guadagna ben 7 posizioni rispetto alla partenza. Anche Hamilton fa benissimo, finendo a punti dopo aver guadagnato 8 posizioni. Questa è la classifica piloti, con 17 podi ma soprattutto 16 vittorie tra sprint e gare. Max merita pienamente il quarto titolo mondiale, così come merita il titolo alla Red Bull che, nonostante qualche difficoltà di Perez, riesce comunque a dominare il campionato costruttori, che si chiude definitivamente in questo weekend. Ora ne manca solo uno alla chiusura di questa stagione. Sarà una passerella per tutti e poi, dopo una piccola pausa, si ricomincerà a lavorare per tornare in pista più competitivi di prima. Ma per oggi è tutto. Se il video vi è piaciuto e non vi dispiace troppo di aver visto poca azione, allora lasciate like ed iscrivetevi per tanti nuovi contenuti. Noi ci vediamo a Yas Marina per il Gran Premio di Abu Dhabi.